L'émotion, c'est quelque chose qui se passe dans ton corps L'emozione è qualcosa che accade nel tuo corpo et que tu offres. ed è qualcosa che offri. Toutes les émotions doivent... C'est sexuel une émotion. Un'emozione è sessuale. Regarde, un Bouddha qui rit, Guardate un Buddha che une ride, personne qui rit, qualcuno che ride, un enfant qui rit. Vous avez déjà vu ces bébés qui un rient bebè che ride, li avete già visti? à s'étouffer? Ridono quasi a c'est soffocare. très sexuel. È molto sessuale. C'est de la sexualité totale. È una sessualità totale. Un enfant qui pleure, Un bambino che piange c'est de la sexualité, è della sessualità, etc. Qui danse, qui joue, che balla, che gioca, qui exprime ses émotions. che esprime le sue C'est de emozioni. la È sexualité. della sessualità. La sexualité, elle doit s'offrir. La sessualità deve essere offerta. Et moi, si je fais ce travail, E se io faccio questo lavoro et je travaille sur l'émotionnel, e lavoro sul lato emozionale, parce que l'être humain a tellement retenu son émotion, perché l'essere umano trattiene talmente le sue ses émotions, le sue emozioni, donc il a retenu aussi sa sexualité. quindi facendo questo trattiene anche la sua sessualità. Quand tu exprimes tes émotions, E quando esprimi le tue emozioni, la colère par exemple, la rabbia per esempio, quand je dis la colère, c'est la colère pour soi, quando dico la rabbia è la rabbia per se que stessi, j'ai mal, perché ho male et j'ai envie de crier que j'ai mal. e ho voglia di gridare che ho male. Je ne veux pas crier sur l'autre pour lui faire mal, Non griderò su qualcun altro crier per pour farmi moi parce que male, j'ai mal. ma griderò io perché ho male. Et ça, c'est la grande différence. E questa è la grande differenza. Je vais crier parce que j'ai mal. Griderò perché ho male. C'est de la sexualité. Questa è della sessualità. Je suis en colère. Sono C'est de la arrabbiato. sexualité. È della sessualità. Tu comprends? Il n'y a pas de grande différence Non ci sono delle grandi differenze entre la sexualité, offrir sa sexualité et offrir ses émotions. tra il fatto di offrire la propria sessualità e il fatto di offrire le proprie emozioni. Plus tu offres tes émotions qui sont réprimées, Più offrirai le tue emozioni represse, plus ta sexualité peut s'exprimer. più la tua sessualità potrà esprimersi. Mais plus elle s'exprime même. E più lei si C'est dans le esprime. direct. È una cosa che si fa direttamente. Et bien sûr, tu comprends tout de suite, lorsqu'on réprime la sexualité, E potrai capire subito che quando si reprime la sessualità on crée des émotions si qui sont creano réprimées. delle emozioni che sono represse. Tu vois, c'est très lié l'émotion et la sexualité. C'è un forte legame tra la sessualità e le emozioni. La sexualité, c'est l'action. La sessualità è l'azione L'émotion, c'est de l'action. e anche le emozioni sono delle azioni. Le féminin, c'est la méditation. Il femminile è la C'est meditazione. les deux complémentarités. Sono le due complementarietà, Action, méditation. azione e meditazione. Osho disait Zorba, le Osho Bouddha. parlava di Zorba il Buddha. Voilà. Zorba, l'action, Zorba le Bouddha, l'azione la méditation. e Buddha la meditazione. Voilà. Les deux actions. Il faut comprendre aussi que le féminin, et ça c'est la question que je pose quelquefois, E bisogna anche capire che il femminile, ed è la domanda che faccio ogni tanto, n'est pas le contraire du masculin. il femminile quindi non è il contrario del maschile. Si je vous dis quel est le contraire du masculin, Se vi dico qual è il contrario del maschile, notre conditionnement va dire féminin. il nostro condizionamento ci farà dire il femminile, Le contraire de l'homme, la femme. il contrario dell'uomo, la donna. Ça, c'est toute une croyance judéo-chrétienne. Questa è tutta una credenza giudeo-cristiana. Le contraire de oui, c'est non. Il contrario del sì è il no. C'est-à-dire le bien et le mal. Quindi questo crea una differenza, il bene e il male. Et tout le conditionnement, cette croyance, E tutto questo condizionamento, queste credenze nous a mis dans un conditionnement de dualité ci hanno messo opposée. inserito in un condizionamento, in una visione di dualità, di opposizione. Moi, ma vision, c'est la dualité de complémentarité. La mia è una visione di dualità complementare. Le féminin est complémentaire au masculin Il femminile è complementare al et maschile vice-versa. e viceversa. Le oui est complémentaire au non. Il sì è complementare al no.
C'est pas parce que j'ai raison Non è perché io ho ragione que vous avez tort. che voi avete torto. Oui, tout ce conditionnement, cette réflexion mentale fonctionne. Tout ce conditionnement mental fonctionne. Tutto questo condizionamento mentale funziona. J'ai raison, Ho ragione, donc tu as tort. quindi vuol dire che tu hai torto. Et regardez tous les conflits qui ont été causés par rapport à ça. E guardate quanti conflitti si creano a causa di questo. Il n'y a pas une personne qui n'a pas vécu ça ici. Non c'è tra di voi una sola persona che non abbia vissuto questo. J'ai raison, t'as tort, j'ai raison. Ho ragione, hai torto, ho ragione. Non, No, on peut avoir tort tous les deux, possiamo sbagliarci tutti e due, on peut avoir raison tous les deux, possiamo avere ragione tutti e due, même si c'est différent, anche se è diverso quello che diciamo, même si c'est opposé. anche se è opposto a quello che diciamo. On peut pas aller dans ce système. Non possiamo andare in questo sistema. Ça, c'est la valeur de la spiritualité. Questo è il valore della spiritualità. Osho raconte une belle histoire par rapport à ça. Osho racconta una bella storia rispetto a Je vais vous questo la raconter. e ve la racconterò. Il prend l'exemple de Moïse. Prende l'esempio di Mosè. Moïse qui se promène dans un village, Mosè che cammina in un villaggio il voit un vieil homme, e vede un vecchio uomo, un mendiant, un mendicante, un homme primitif, un uomo primitivo, complètement ignorant, completamente ignorante, qui fait sa prière. che sta facendo una sua preghiera Et il dit, Dieu, e dice: Dio, moi je suis à ton service. io sono al tuo servizio, Tu sais, je pourrais te laver les cheveux, potrei lavarti i capelli, je pourrais m'occuper de tes habits. potrei occuparmi dei tuoi vestiti, Je suis un bon cuisinier, je te sono ferai à un buon manger, cuoco, ti farò da mangiare, je raccommoderai tes vêtements potrò riaggiustare i tuoi vestiti et je te ferai des belles chaussures pour toi. e costruirò anche delle belle scarpe per te. Et Moïse dit, mais à qui tu parles là? Ma Mosè gli dice: ma a chi stai parlando? Je prie, je parle à Dieu. E l'uomo risponde: sto pregando, sto parlando a Dio. Et Moïse qui dit, mais non, E Mosè che gli dice: no, comment tu considères Dieu? ma come consideri Dio? Tu dis qu'il est mal coiffé, qu'il Stai est dicendo sale, che Dio non è pettinato bene, che è sporco, qu'il a des poux, que tu che ha veux le delle laver, pulci, che vuoi lavarlo, que ses habits sont déchirés, che i suoi abiti sono rotti, qu'il n'a pas de chaussures, che non ha scarpe, et puis qu'il mange, qu'il a faim, que tu e dois la quasi manger. parli come se avesse fame. Moi, je vais te montrer la prière juste. Ti mostrerò io la giusta preghiera. Et c'était, on va dire, allez, Paternoster, E diciamo che è il Padre nostro, notre Père qui est aux cieux, etc. Padre nostro che sei nei cieli. Je la connais, j'étais catholique. Lo conosco perché ero cattolico. Et Chirichetto. Che ricche. Anche. Et donc, très bien. Et Moïse dit, ah, je suis très heureux. E Mosè si sentiva contento. J'ai fait une belle action. Ho fatto una bella azione. Enfin, Dieu a un nouveau, vrai disciple. Finalmente Dio Un ha vrai un croyant. nuovo vero discepolo, un credente, Un vrai croyant religieux. un vero credente religioso. Et d'un seul coup, Dieu vient vers Moïse. E a un tratto Dio si presenta davanti a Mosè. Vous savez que Moïse parle avec Dieu. Sapete che Mosè parla con Dio. Il avait peut-être un peu trop fumé, peut-être, mais bon. Forse aveva fumato un po' troppo, ma... Et Moïse, qu'est-ce que tu viens de faire là? E Dio gli dice: ma Mosè, che cosa hai fatto? Tu crois avoir fait une bonne action, mais Credi di aver fatto una buona azione, ma tu viens de tuer mon plus beau disciple. hai appena ucciso il mio più bel discepolo. Il dit, mais pourquoi? E Mosè dice: ma come, perché? Tu comprends pas cet homme? E Dio gli dice: ma non hai capito quest'uomo? Cet homme, des fois il a faim, Quest'uomo a volte ha fame, des fois il mange n'importe quoi, a volte mangia non importa come et il a mal au ventre. e ha mal di stomaco. Il voudrait bien que quelqu'un lui donne à manger quelque chose de bon. E gli piacerebbe che qualcuno gli desse da mangiare qualcosa di buono. Ses vêtements sont troués, I suoi abiti sono pieni di buchi il voudrait bien que quelqu'un
lui répare ses trous. Vorrebbe che qualcuno riparasse questi buchi. Il a des poux dans les cheveux, il voudrait bien que quelqu'un lui enlève ses poux, le lave. Ha delle pulci nei capelli, gli piacerebbe che qualcuno gliele togliesse, che qualcuno gli lavasse i capelli. Il marche pieds nus. Cammina a piedi Il scalzi. voudrait bien que quelqu'un lui fasse des chaussures. Vorrebbe che qualcuno gli costruisse delle scarpe. Pour lui, E per lui, il m'a offert la plus belle chose que lui a besoin. lui mi ha offerto le più belle cose di cui La avrebbe plus belle bisogno. chose. Le più belle cose. Lui était juste dans sa prière. Lui era giusto nella sua preghiera. Sa prière, elle lui appartenait à lui. Era una preghiera che gli apparteneva a lui. Il priait pas pour moi, il priait pour lui. Non pregava per me, pregava per C'est lui. ça la prière juste. Ed è questa la giusta preghiera. Moïse, il voulait que la prière soit, que Dieu soit content de la prière. Mosè voleva che Dio fosse contento della preghiera, Mais Dieu, il veut le naturel, ma Dio vuole il naturale, il veut l'authentique, vuole qualcosa di il autentico, veut pas le fabriquer, non vuole qualcosa di il fabbricato, veut le réel. vuole qualcosa di reale. Et la plus belle de vos prières, E la più bella delle vostre preghiere c'est vos actions, de ce que vous faites vous, sono le vostre azioni, tutto quello che fate, positives ou négatives. positive o negative. Vous l'offrez, Le offrite, vous les regardez. le guardate. Ça, c'est la prière juste. Questa è la giusta preghiera Et c'est votre prière individuelle. ed è una preghiera individuale. Dieu n'est qu'en relation qu'avec vous-même. Dio è in relazione con ciascuno di voi. Dieu, c'est un... Vous savez, Dieu était représenté comme un soleil Sapete, Dio era rappresentato come un sole avec un rayon. con un raggio. Voilà. Chacun d'entre nous, on a un rayon avec Dieu Ognuno di noi ha un raggio che ci collega a Dio pour aller très dans le simpliste. per fare vedere le cose in modo Et c'est semplice. ce rayon-là qui est important. Ed è questo raggio che è C'est importante. ça ma sexualité. È questa la mia Je lui sessualità. offre à Dieu. Offro a Dio. Moi, je ne dis pas Dieu. Io non parlo di Dio. Le copyright est au Vatican. Perché déjà. il copyright ce l'ha il J'ai pas Vaticano. envie d'aller au procès. Non ho voglia di fare sentire un Je l'appelle processo. existence. E Dio la chiamo l'esistenza. Donc j'offre mon action à l'existence. Quindi offro le mie azioni all'esistenza. Elle n'est pas toujours parfaite. Non è sempre perfetta, Elle n'est pas toujours juste non sono sempre giuste pour les autres. per gli Et altri, c'est comme ça que je vis. ma è così che io vivo. Quand on veut être parfait, Quando si vuole essere perfetti, vous êtes dans l'illusion siete nell'illusione, car la perfection n'existe pas. perché la perfezione non esiste. Même si vous vous y approchez le plus, Anche se vi avvicinerete il più possibile, vous ne serez jamais parfait non sarete mai perfetti individuellement. individualmente. La perfection, elle sera dans la collectivité totale. La perfezione sarà solo nella collettività totale, Ça, c'est une autre histoire. ma questa è un'altra storia. Chaque personne doit être parfaite pour lui. Ogni persona deve sentirsi perfetta per se stesso. Regardez comment nous avons été conditionnés. Guardate quanto siamo stati condizionati. Nos parents nous ont dit I nostri genitori ci hanno « Je detto: t'aime quand tu es gentil ti amo quando sei gentile, et je ne t'aime pas quand tu es méchant. non ti amo quando sei cattivo. » Qu'est-ce que ça veut dire pour un enfant être méchant? Ma cosa vuol dire per un bambino essere cattivo? Rien. Niente. Pour lui, c'est il offre. Lui offre: Je t'aime quand tu te tais, je ne t'aime pas quand tu cries. ti amo quando stai zitto, non ti amo quando gridi. Je t'aime quand tu t'es bien habillé, mais je t'aime pas quand tu te mets tout nu. Ti amo quando sei tutto ben vestito, ma non quando ti metti nudo. Et l'enfant a besoin d'amour. E il bambino ha bisogno di amore, Il a besoin de l'amour. ha bisogno dell'amore. L'amour, c'est une énergie féminine. E l'amore è un'energia femminile. La sensualité est une énergie féminine. La sensualità è un'energia femminile. Donc il a besoin d'être touché, d'être Quindi ha bisogno di caressé, essere d'être reçu, toccato, accarezzato, d'être ricevuto, aimé. di essere amato. Aimer, c'est recevoir. Amare è ricevere. Et comme il en a besoin E come è qualcosa di cui ha bisogno pour vivre, per vivere, ça aussi c'est vital pour lui. questo è vitale per lui. Il a besoin d'être nourri.
ha bisogno di essere nutrito, il a besoin d'être reçu. ha bisogno di essere ricevuto. Et quand tu lui dis non, je t'aime pas quand tu taches ta robe, E quando qualcuno gli dice no, non ti amo quando fai la macchia sul tuo il vestito, n'est plus reçu, non si sentirà il n'est ricevuto, plus aimé. non sarà più amato. Donc il va aller dans une direction Quindi prenderà una direzione qui n'est pas la sienne, che non gli appartiene, mais celle de ses parents. ma è la direzione dei suoi genitori. Celle que les autres lui demandent. Farà quello che gli altri gli chiedono. Je veux que tu sois parfait. Voglio che tu sia perfetto. Et tous les humains veulent être parfaits E allora tutti gli esseri umani vorrebbero essere pour perfetti, être aimés, per essere amati, pour être reconnus par les per autres. sentirsi riconosciuti dai genitori. Et ils ne le sont pas. E non accade. Donc, leur sensualité aussi est blessée. Quindi la loro sensualità sarà ferita. La sensualité, c'est ce qu'on reçoit. La sensualità è quello che riceviamo. C'est ça la sensualité. È questo la C'est le sensualità. féminin. È il lato femminile. L'amour, l'affectif, L'amore, l'affetto, la reconnaissance, il riconoscimento, l'acceptation, l'accettazione. c'est de la sensualité. Tutto questo è la sensualità.